viaggia all'insù. Non per niente. Com'è andata oggi? Bene. Dai. Lasciami stare. Ne parliamo meglio domani, eh? Ma sto provando a sistemare le cose, non credi? No. No, non è necessario. Oggi abbiamo già discusso abbastanza e poi litighiamo sempre di cazzate. Evitiamo i discorsi seri. Tu te lo sei chiesto perché non ci diciamo più ti amo come prima? Io sì. E la risposta non mi piace. Certo che me lo sono chiesto, ma non me la riesco a dare una fottuta risposta. E non pensare che anche a me non dia sui nervi questa situazione. E se per questo anche tu, che mi parli solo per dirmi di mettere a posto il salone, oppure di abbassare la tavoletta quando vado in bagno. Ma pensi che mi piace riprenderti per queste stronzate? No, però lo fai comunque. Allora se non ti piace, non farlo, che mi sembri anche una gallina quando mi sgridi per queste stronzate. Stai scherzando, vero? Vuoi parlare? Va bene, parliamo. Lo sai che l'altra notte mentre dormivi hai sussurrato un nome che non era il mio? Mentre dormivi hai detto il nome di una donna che non ero io. Oppure martedì, quando sei tornato tardi da lavoro, io ho chiamato in ufficio per sapere se potevo iniziare a preparare e mi hanno detto che eri già uscito da un'ora. Dove cazzo è? Eh? Pensi che sono stupida? Eh certo, eh certo. Ora solo perché ho detto il nome di un'altra mentre dormivo vuol dire che ti tradisco. Ma vuoi sapere qual è la verità? Ti volevo fare una sorpresa, ma il traffico non è stato clemente. Certo, avrai altre mille spiegazioni, vero? E tanto la scema sono io. Sono io che mi incazzo sempre per tutto, eh? Vado a vedere. Vaffanculo. Erano i vicini. Ti hanno sentito urlare e si sono preoccupati. Ci mancavano solo i cazzo di vicini, eh? Adesso tutto il palazzo sa i cazzi nostri. Dai, dai. Ora basta. Smettila di fare così. Ho avuto mille motivi per andarmene. E non l'ho mai fatto. Perché io voglio stare con te. E non ti tradirei mai. Non falla finita. Stai cercando solo di imbonirmi. No. Stesso spazio. Sì. Serve? Gentile. Grazie. Certo. Grazie. Saluto anche. Fa finire, dobbiamo comprare. E non ce la fai. Certo, ce la faccio. Certo che finisce, se lo usi così. Non volevo. Scusa. Diverti? Un po'. Ah.
No, non volevo. Neanche io l'ho fatto apposta. Lo sapevo. Che c'è? Che c'hai? Che c'ho? Vedi? Scusami. Sai, vorrei che facessi di me il tuo capolavoro. Stringimi tra le tue braccia per poi dipingere su di me con le dita come se fossi Van Gogh. E mentre mi fai tua, mi proteggi e mi dipingi, sogna con me il nostro futuro. Però adesso dipingimi. E quando la tua bocca non sfumerà più sul mio corpo, divaricherò le mie gambe, quando le tue dita mi dipingeranno con poca delicatezza ma molto amore, ti accoglierò a casa mia. Quando i vicini non sentiranno urla ma vedranno fiamme e non sapranno distinguere se è per l'odio o per la passione, io lì sorriderò, perché avrò trovato chi sa farmi inarcare come un cavalletto e rendermi la sua tela erotica. Poi però sarò io a suonare il tuo corpo, una sinfonia perfetta con le mie ginocchia premute a terra, mentre tu mi dipingi.